Ottimo, un bellissimo giro, molto divertente, la pilota molto brava, professionale. E' stato bellissimo, un'esperienza da rifare, indietro, bello, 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 bello. Bellissimo, è abbastanza potente. Adesso me la cambio. Golf GT, bella, bella. E' stato bellissimo. Troppo pulco però. Divertentissimo. Il pilota com'era? Bravissimo, bravo, bravo. Molto forte. L'ha frenato più veloce del pilota o no? Diciamo che l'ho stracciato un po'. Adesso torniamo alle nostre macchine normali purtroppo. Grazie. Grazie. Grazie.